chiamato Invictus. Non so di concerti in Italia, penso che forse che hanno suonato in Spagna con band potrebbero essere Hobbit, Legittima e Ultima Frontiera, perché sono nei saluti del CD, però altre cazzate non le so e quindi non ve le dico. Comunque il pezzo era carino, sì. Diverso dal solito, nessuno scrive male, quindi vuol dire che è piaciuto. E invece adesso ci passi da un'altra novità. Ecco, sì, novità che potete trovare sul tubo se c'è qualche pezzo. Non si dice. No, beh, ci sono le risorse non si dicono. Ma non sono le risorse, noi abbiamo altre risorse no, lo so, per vie di prestigio generale. Qua invece, dico, per gli altri, insomma, chi vuole andarsi ad ascoltare altro, c'è qualche pezzo su YouTube che gira dal nuovo album che uscirà tra poco dei Pitbull Farm. Vi passiamo quindi una canzone loro nuova, una delle nuove. Vediamo l'ora che arrivi, quindi. Sì, vediamo quanto ci mettono, ma anzi penso pochissimo, perché sono attivissimi ultimamente, cioè. Vero. Ma ha fatto anche un pezzo da solo, tra l'altro, quello lì nella macchina. Sì, ha fatto anche un solista. No, ha fatto un progetto da solista. Quel pezzo di solista, poi me lo spieghi dopo, va. Aveva fatto un progetto da solista, sì, e dopo niente, Pitbull Farm che hanno fatto l'ultimo CD, Gloriola Alleluia, che è uscito i primi di gennaio, adesso insomma siamo a giugno e stanno per buttarne fuori un altro, quindi si sono chiusi nello studio e basta. Il pezzo... come te, dai. Sì, ma io... Non si dice, non si dice. Questo è il pezzo di Pitbull Farm, Weak. Ed erano gli svedesi Pitbull Farm, che tu adori. Sì, no, mi piace anche lui come personaggio, cioè nel senso, quando è venuto qua in... Pacioccone. Ma è bello deviato, insomma. Poi vabbè, io sono un fan già dal tempo dei Pluton Svea, che mi sono sempre piaciuti un botto, quindi
lo sto un po' seguendo in tutti i suoi progetti, questo progetto Psychobilly. Niente, il nuovo album si chiamerà Who the Fuck is Billy? E niente, lo aspettiamo, questo lavoro nuovo. Salutiamo Ax e Olga intanto che ci dicono che li facciamo sentire a casa. Bella lì. È un piacere sapere che da Londra ci seguono. Speriamo di fare una rimpatriata presto. Ciao ragazzi. Esatto. E anche tutta la London Crew italiana, che è la vera London Crew, non quella polacca che esiste a Londra, che hanno fatto anche il video. Non sputtaniamo, esatto. Però se ci avete ascoltato in passato sapete che band è. Esatto. Comunque grandi tutti i ragazzi italiani Andrea, che stanno a Londra. Sei stato attento. Andrea, ci devi dire se sei stato attento e chi è questa band. Lo vogliamo sapere. Appunto, questa la dobbiamo sapere. Esatto. Chi è che fa il pezzo London Crew? Lo scrive il primo che scrive sulla bacheca di chi è London Crew, uscita nel 2012, vince una spilletta. Una spilletta e una birra. La birra, fare il pacco con la birra. No, beh, appena ci si vede. Quella sì, vabbè, la spilletta ve la mandiamo invece. Dai, scrivete. Adesso invece beccata, forse no, niente, non era lui. Adesso un pezzo di una band scozzese poco conosciuta, io li conosco perché sono stato là, sono i Rotten Apples e il pezzo è Made for Garters. I'm Brew, made from Garters, I'm Brew, oi. Just Leon Jill killed 10 people. Guess you ain't new. Got an apple in my mouth. Think I'll have it sound. Here's a lot of dirt down there. I might go on the door. I'm Brew, made from Garters. I'm Brew, oi. I'm Brew, made from Garters. I'm Brew, oi. Pedophiles, guess you ain't new. Never look me in the eye. A motherfucking head. Was being in Scotland, and I'm a skinhead. I'm Brew, made from Garters. I'm Brew, oi. I'm Brew, made from Garters. I'm Brew, oi. Pezzo corto, vabbè, band scozzese di Dundee. All'attivo un CD, qualche concerto, ne ho visto uno con gli On Fire quando ero in Scozia. Fighi, cioè ignoranti, gente un po' scassona, diciamo, scozzese. Il pezzo è sull'Iron Brew. L'Iron Brew è una, diciamo, si può dire? Non so cos'è l'Iron Brew? No. È una bevanda porcheria che hanno loro, che usano la domenica per recuperare dalle dates, dall'hangover. Ma è il colore è arancio, ma non è un crodino, è un misto. Cioè il colore del crodino, c'è un retrogusto di chewing gum ed è gasatissimo. Comunque fai conto te che ti passa la sbronda e ti viene da sboccare. Comunque vabbè, il pezzo è dedicato all'Iron Brew, probabilmente sono dei fanatici anche perché nel CD hanno in mano le lattine Iron Brew invece delle birre. Loro probabilmente sono tipo gli straight edge che bevono solo Coca-Cola, lo bevono solo Iron Brew. Detto Simone ha perso qualche cosa che per lui è di vitale importanza, quindi vi passiamo al pezzo prossimo che sta perdendo i suoi pezzi, sta perdendo tutto. Vabbè, niente, andiamo avanti. Comunque, no, non è tipo Red Bull, Andrea. No, niente Red Bull. No, è diversa. La prima volta in Scozia me ne porterò qualche lattina e poi al primo party faremo l'Iron Brew Party. Ah, ma è proprio il lattina, non è una roba che si fanno loro. No, lattina. Ah, la vendono proprio? Lattina, trovi Iron Brew. La prossima volta che vai, Iron Brew, tu chiedi, buona, ti ricorderai di me. Adesso andiamo in Portogallo, vai, con gli Offensiva che avevamo già passati un po' di tempo fa, nuova
band, diciamo fresca, nata da poco, e il loro pezzo A.C.A.B. E allora continuiamo con A.C.A.B, giusto generale? Sì. Offensiva, Rock and Roll Band di Lisbona, portoghese. Niente, era il momento di riproporli dopo un po' che non li facciamo sentire. La loro canzone dal demo, aspettando un lavoro completo. Comunque hanno suonato dal vivo sia in Portogallo a febbraio, mi pare c'era stato il concerto con i Brassic, ma anche in questi giorni vedevo, e dopo un paio di settimane fa avevano suonato in Spagna, ho visto, e adesso non so in futuro. Tra l'altro ci ascoltano perché ci hanno anche contattato, sì. Quindi forza ragazzi, andate avanti così, i pezzi ci piacciono, spero che ci capite. non credo. Supportiamo un'altra radio anche che ultimamente potete ascoltare, Rock and Roll, andate a cercarvela, c'è il profilo. Dall'Argentina, è una buona band, ancora non parlano, comunque ho parlato col ragazzo che organizza, tra un po' inizieranno anche loro a parlare nella trasmissione. Comunque passano sempre una buona selezione musicale, alcuni pezzi di band argentine e sudamericane, quindi molto interessante. E comunque vi ho mandato un'intervista a loro che mi stanno preparando e verranno appunto sulla prossima fanzine, che ci saranno delle gran cose fighe anche sulla prossima fanzine. Adesso invece un bel pezzo attuale che fondamentalmente riguarda problemi attuali, e poi vabbè, tutto visto che con cambi di governo, cambi di un po' caste nei vari comuni, grossi comuni, sale un gruppo e scende giù un altro, cosa che non ce ne frega un cazzo, tanto noi non cambia mai niente, anzi va sempre peggio, e questo è un titolo azzeccatissimo già a quegli anni, pezzo storico di Peggiore Amico, è Lavoro e dignità a tutti voi. Vai.